Guardavo il mare, i volti dei miei parenti e dei miei amici, i loro sogni, le loro speranze, le loro gioie ed i loro dolori. Tutto quanto spazzato via dal Mediterraneo affamato. Sono state alcune delle parole che un giovane sopravvissuto ha voluto condividere al liceo Politi di Agrigento, ricordando quel tragico 3 ottobre 2013 in cui morirono 386 migranti. Un evento doloroso, una pagina nera della nostra storia che il governo non ha voluto dimenticare. Oggi, giornata della memoria per tutte quelle persone che, in cerca di un mondo migliore, hanno perso tutto, la loro vita. Mentre a Lampedusa, presenti oggi le più alte cariche istituzionali, anche la città dei templi non è stata da meno. L'assessore Riolo ed il sindaco Firetto hanno voluto sottolineare come la città, a quasi 2600 anni dalla sua fondazione, sia sempre stata solidale con tutti, a voler evidenziare il fatto che la nostra isola non è mai stata chiusa dal mare, ma che al contrario è proprio il mare ad allargare i suoi orizzonti. Il numero delle vittime fu veramente drammatico e che ha certamente coinvolto le coscienze di tutti quanti noi, anche quelli che possono apparire duri. Inevitabilmente un evento di questo tipo non può richiamare la coscienza di ognuno. In questi giorni viene fuori quell'immagine, dicevo un momento fa intervenendo, di quella fotoreporter che fa lo sgambetto al papà col figlio in mano che cerca di superare quella barriera. Ecco, noi italiani vogliamo essere questo, fare lo sgambetto, evitare che ciascuno coltivi le proprie speranze. Non credo che gli italiani facciano in questo modo, gli agrigentini non lo hanno mai fatto nella storia loro. Ecco, il sistema dell'ANCI italiano, dei comuni italiano, dice oggi una cosa diversa e io sono assertore di questa tesi, cioè che il carico deve essere mosso su 8.000 comuni italiani e non su 1.200 comuni italiani, e Agrigento non può portare un carico così, un fardello così pesante, anche perché se il carico, diciamo, viene ripartito è evidente che sapremo fare meglio accoglienza. Se lo diamo in groppa a singoli comuni evidentemente l'accoglienza non funzionerà nel modo adeguato. Allora noi dobbiamo essere popolo che accoglie, ma dobbiamo essere anche un popolo organizzato ad accogliere. Il Comune di Agrigento ha diciamo, accolto con grandissimo favore la proposta che viene dal Parlamento per l'istituzione di questa giornata, per l'istituzionalizzazione di questa giornata della memoria e dell'accoglienza. In effetti il Comune di Agrigento già dall'anno scorso, senza anche la giornata diciamo, proclamata istituzionalmente, aveva già in maniera lungimirante organizzato una manifestazione analoga, perché riteniamo che sia uno dei doveri fondanti del nostro essere politici, del nostro essere amministratori, del nostro essere cittadini, quello di garantire l'accoglienza, di garantire un momento di riflessione a tutti quanti su un problema che ha dei momenti di tragicità. Abbiamo appunto il dovere di rendere questa accoglienza quanto più civile possa essere, nel rispetto anche delle condizioni diciamo, ambientali, delle condizioni del diritto di tutti gli altri abitanti a vivere in condizioni di normalità.